Ti è mai capitato di cantare uno standard jazz e sentire che non suona jazz? In questa lezione scopriamo il cuore del canto jazz, ovvero il fraseggio. Puoi avere una bella voce, puoi respirare bene, ma se il fraseggio è rigido, non suonerà mai jazz. In questo video imparerai che cos'è davvero lo swing, dove cadono gli accenti nel jazz, come trasformare una frase pop in frase jazz ed esercizi pratici per allenare il ritmo e libertà vocale. Spieghiamo innanzitutto che cos'è il fraseggio jazz. Allora, una spiegazione semplice ma non troppo tecnica. Il fraseggio è innanzitutto dove metti gli accenti, come distribuisci il fiato e quanto anticipi o ritardi le parole, quanto anticipi o ritardi la melodia, gli attacchi di una frase o quanto spazio lasci tra le frasi. Nel jazz non si canta sopra il tempo, ma si gioca con il tempo. Spieghiamo poi il concetto di swing. Spieghiamo un po' la differenza tra ottavi dritti della musica pop e ottavi swingati del jazz. Proviamo col metronomo. Il tempo dritto, diciamo, del pop di solito viene contato dando gli accenti sull'1 e sul 3. Quindi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Proviamo a cantarci sopra un pezzettino di Fly Me to the Moon, provando a stare in battere, quindi sul 1 e 3. 1, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Fly me to the moon and let me in among the stars. Ok? E nel jazz invece è più facile che gli accenti siano sul 2 e sul 4. Quella sensazione di levare invece che battere. Quindi se il nostro tempo è 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, proviamo a battere le mani sul 2 e sul 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Proviamo? 1, 2, 3, 4, 1. Fly me to the moon and let me in among the stars. Anticipo e ritardo. Nel jazz puoi anticipare una parola leggermente o ritardarla, tirarla indietro. Ad esempio, Dream a Little Dream. Proviamo con il metronomo, vediamo. Un po' veloce. Star shining bright above you. Star shining bright above you. Star shining bright above you. Night breeze seems to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Proviamo senza? Un po' più lenta. 1, 2, 3, 4. Oh, star shining bright above you. Oh, night breeze seems to whisper, I love you. Oh, birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Quindi parto. 1, 2, 3, 4, 1. Star shining bright above you. 1, 2, 3, 4. Parto sul 2. Possiamo anche fare dei ritardi, ad esempio. Cioè non sul 2 ma 1, 2, star shining bright. Ok, 1, 2, star shining bright above you. Tipo a ritardo. E anticipo e ritardo. 1, star shining bright. Quindi è tra il 2 e il 3. 1, 2, star shining bright above you. Ho ritardato il above. 3, 4, 1. Star shining bright. 1, 2,
a star shining brighter above you. Oh, night breeze seems to whisper, I love you. Birds singing in a sycamore tree. Dream a little dream of me. Pa, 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 Say night and night and kiss me. Ooh. Just hold me tight and tell me you miss me. Ooh. Why I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Tipo, proviamo invece adesso a trasformare una frase tipicamente di un brano pop e proviamo a cantarlo prima appunto in pop e poi proviamo a metterci un po' di swing con delle pause, con variazioni ritmiche. Vi cambierà tutto. Allora proviamo a fare, che ne so, un pezzo assolutamente lontano dal jazz come potrebbe essere Despacito. Sì, un reggaeton. Classicamente il ritmo del reggaeton è tum pa tum pa tum. E il classico è, quindi si canterebbe così. Tum pa tum pa. Sí, sabes que ya llevo rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Tipo. Sí, sabes que ya llevo rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. No, proviamo a farla jazz. Sentite che parte sull'1. Sí, sabes que ya llevo rato mirándote. Proviamo a partire in levare. Sí, sabes que ya llevo rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Quindi tengo que ta pa ta. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame il cammino che io voy. Tipo, ritmicamente gli possiamo dare un'altra visione. Ma non c'è solo il timing, per renderla jazzy potremmo cantarla modificando un po' la melodia. Swingato tipo, sí, sabes que ya llevo rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Tac, tac. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame il cammino che io voy. Proprio questo il fraseggio, questo di Ella su Misty. Questo. And I feel like I'm clinging to. And I feel like I'm clinging. I feel like I'm cleaning. And I feel like I'm cleaning. Sarebbe, in realtà sarebbe. And I feel like I'm cleaning. And I feel like I'm cleaning. And I, mi bemolle, 2, bassissimo. And I. Feel like I'm cleaning. Divertitevi a prendere dei piccoli spezzoni, così come ho fatto io, di brani jazz, di standard jazz, come può essere appunto Misty, ma magari in descrizione vi aggiungo un po' di titoli dei più classici standard jazz, cantati, voci femminili, specialmente Ella Fitzgerald, che secondo me aveva anche un suono meraviglioso, strepitoso, e provate a estrapolarli dal brano intero e provare a trovare le notine
che costituiscono questi fraseggi e provare a cantarli, magari prima lentamente e poi velocizzandoli, come ad esempio questo passaggio sempre in misti. Lo fa qui. Fa questo. La, si, do, si, la bemolle, da, da. Sentiamo. And it's just what I want you to do. Want you to do. Want you. Questo è un intervallo di sesta. Intervallo di sesta discendente e poi lo rifà, quindi discendente e ascendente. Proviamo. Sottile, con proprio un filo di fiato, nessuna pressione. E qua. Don't you know this? Don't you know this? Si, do, diesis, mi, fa diesis. Don't you know this? E poi. Don't you notice how hopelessly I'm lost? Don't you know this? La, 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 la. Quindi prova a cambiare gli accenti, inserire pause dove non ci sono, allungare una sillaba, accorciarne un'altra. Tutte le variazioni sono scelte. Quindi oggi abbiamo capito che il jazz non è solo voce, ma è ritmo interno, è spazio, è intenzione. E nel prossimo video potremo andare, ad esempio, a scovare lo scat di base, quindi come iniziare a improvvisare, ma anche a trovare le blue notes, il colore del jazz. Tutto questo lo vedremo pian pianino, quindi cerchiamo di dare comunque una svolta jazzy ai brani che cantiamo normalmente. Buono studio e a prestissimo con il prossimo video. Ciao Jazzy!